Beautiful, bello, guardate, buon anno, guarda qua questi animaletti, come che si chiama questo? Non è grizzly questo. L'orso bianco, l'orso polare bianco. Come si chiama? Poi c'è uno scoiattolo. Look at bie. Il pinguino lì, il pupazzo di neve. Wow. Questo, ho cominciato, Ace, what is this? In Italian, I don't know these names, io non conosco questo. Guarda che bello, guarda quello lì. Presepio. Sollevato. Uh-huh. Presepio up. Look at all those ones. This is a beautiful place. Arena, those small Babbo animals. Natale. No, Babbo Natale, sì, Father Christmas. Down there inside. It's a beautiful place. Happy New Year to everybody. Ta-da!